Sì, è di qua si fa una bella dritta. Ale, fai di qua, bella, bella. A presto, bella, bella. A presto, bella, bella. A presto, bella, bella. A presto, bella, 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 bella. A presto, bella. A presto, bella. A presto, bella. A presto, bella. A presto. A presto, bella, bella. A presto, bella, bella, bella. Bravo. Bravo. A presto, bella, bella, bella. bella, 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 bella. A presto, bella, bella, bella. A presto, bella, bella. A presto, bella. A presto, bella, bella, bella. A presto, bella. A presto, bella. A presto, bella, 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 bella. ma cazzo l'hai fatta benissimo l'hai fatta partirà speriamo portate anche il moccasso Grazie a tutti. Bye bye. Ciao. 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 ti fa niente ma testa sulla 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 destra ah ecco allora sì